il rapper condivide sui social il drastico cambio di look suscitando anche la reazione della madre anna maria berrinzaghi nuovo colpo di testa per fedez che ha cambiato drasticamente il colore dei suoi capelli proprio come osato già tre anni fa biondissimo è il taglio sfoggiato nel primo piano su instagram dal rapper che nella didascalia ha palesato l'intento raggiunto di accomunare la caratteristica estetica ai piccoli e biondissimi leone e vittoria ora somiglio un po di più ai miei figli ha scritto a corredo della foto che in poche ore ha superato gli 800.000 lichè e ottenuto svariati commenti per una scelta tanto drastica quanto che apprezzata ma se con il look così diverso per la moglie chiara ferragni il suo federico è un figaccione per molti uno strano justin bieber per anna maria berrinzaghi detta tatiana ovvero la mamma del cantante i capelli biondi hanno reso il figlio somigliante a suo marito franco assomigli di più al tuo papà ha scritto infatti a margine dello scatto pensiero il suo che ha catturato l'attenzione di quanti conoscendo i signori tati e franco lucia non hanno potuto che convenire sul dettaglio prima del cambio luke fedez aveva già anticipato qualcosa siccome sono in crisi di mezza età oggi faccio un cambio di luke pazzerello aveva detto ai follower spiazzati dalla chioma proprio come chiara che fatta entrare a occhi chiusi nella stanza di casa si è ritrovata davanti al cambiamento accolto con entusiasmo ciao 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 ciao